Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo face to face, questo face to face è stato creato da Elvicino raga E dovrebbe essere un face to face con un bel castello raga Andiamo Si poteva prendere pure la cucio drag raga Andiamo, balli veloci, balli rapide Dove sta questo face to face raga Aiuto Guardalo con la cucio drag Stupenda la cucio... Non siamo vivi raga, zitti Non siamo vivi super mega vivi raga Ok, ho fatto bene a frenare Perfetto, vediamo un po' che spettacolo di castelletto raga Come si chiama? Cast... castillo Castillo De pe... Raga, non lo so dire Peage Ok Allora Ok Che macchinetta è? Cori, cori sui Bello veloce Tutti i suini che glidano raga Bisogna saltellare qui e puoi uscire dal castello, ok? Ah ok Qui ci conviene assolutamente rallentare Ok Via giuriamo a zo, spostati Ok, mi è piaciuto raga Very good Bella miniatura ce la speriamo La matti scampo Non saluto Non saluto più raga Io non saluto mai più Cori, cori Oh, che c'era il turbo che ha sdoppiato la visuale raga Ok, ci siamo, ci siamo Andata a finire la solta raga No No, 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 rimbalza Ah, raga Questa non ci voleva nel modo più assoluto e non si può nemmeno risalire Ok Ok, raga Allora Guardalo che già c'è l'altro furgoncino Non mi frega, non mi frega questa volta Frena Qualcuno andrà nel nulla, no? Vediamo Ok Ci siamo raga Ma quarta posizione, oh No, non mi dispiace Saluto Horus Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, raga Ok Carino questo face to face Frena, frena, frena Infatti c'è che sono 12-24 Dove essere mini Piccolo Face to face Ma che ci prendiamo pure la terza posizione Chi c'è là, Baccaro? Ma lui c'è la seconda No, abbiamo una terza Boh, non ci staccavi niente Ok Guardalo come voleva attrullare Dei poveri suini Va nel nulla, Baccaro O salta tutto Nel nulla, regà Bonito Ok Allora Rugartino Cori, corri, corri Oh mio Dio Oh, doppio boost, sui Frena Non ce l'ho bisogno di frenare Va bene così, va bene così, regà Seconda posizione Eccellente, regà Ok Calma Andiamo Bello sto furgoncino, regà Questo mi piace veramente tanto Ci abbiamo fatto pure un bel parkurito Io devo farci un bel level asian Questo furgoncino, regà Dai, corri Bello veloce Dobbiamo recuperare il signore M.Gret Eccolo lì Eccolo lì Cernobog Lui Salto per di qua Che lui è andato un po' lungo, regà No, è normale Normale, è normale Va un po' lungo questo, regà Ok Andiamo tranquilli 16 check su 24 Ma siamo vivi Vivi Ok, meraviglioso Non gira Oh mio Dio Fa che abbiamo recuperato, regà Eh Questa cava ha sbattuto Credo proprio di non andare su due ruote cortesemente Cori, corri, corri, corri C'è un po' di traffico, regà Ok L'ha messa la premiera M.Gret Tutta mia questa bella premiera Retromarcia Ah No, lui ce l'ho fatto Ci voglio credere Che me l'ho dimenticato lì Perché non ce l'abbiamo fatta con la retromarcia, regà Sai che sta posizione Un errore veramente molto, molto, molto grave Molto, molto, molto Ma che è in posto del blocco, alle bar Ma come sono Come sono esploso Lo deve spiegare Cioè è esploso un altro vicino a me E sono esploso io, regà Niente La nostra bella premiera, regà Oh mio Dio Dove sono passato Oh mio Dio, regà La nostra bella premiera Me l'ho dimenticato Perché? Perché qua prende un bel booster, regà Tuvo frenare e basta Ok E che si recupera, si recupera, si recupera Menta posizione Ok Peccato se ce la facevo retromarcia, regà Era Meraviglioso Super mega meraviglioso Invece no Niente da fare Oh mio Dio Meno male C'è il coso gigante Ok Dopo ci abbiamo il camion di rampa, regà Ok, ok Siamo vivi Meno male Guardi Dammi questa quarta posizione Ok Andiamo, regà 19 check su 24 Sì, piccolino Questa Questa Cori, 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 cori C'avevamo la terza, regà Forse ce l'abbiamo Oh, è un gretto pure Si è trollato, sì Si è trollato Frena Ok Andiamo, andiamo No, che c'è il coso Che esplodo No, no Via, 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 regà Che serve sta rampetta qui? Guarda lì Mi filo Mi filo, mi filo, mi filo, mi filo, mi filo, mi filo Oh mio Dio Non mi schiacciate Non ci voglio credere Siamo vivi Siamo super mega vivi, regà Allora vai avanti Facciamo la terza, regà Ah, forse perché Ah no, mi rimasto un po' trollato Stanno a combinar qui, oh Frena Alla Andiamo, andiamo Camion rampa per noi, regà Un bel camion rampa Spettacolare Ok Frena Oh, aiuto, aiuto, aiuto No, che esplodo con quello Lasciami questa bella terza posizione sui Non andrò avanti No, no, via, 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 via Dove sta il check? Eccolo qui Perfetto Bella zio floppy Il traguardo sta lì Io direi che ci possiamo portare a casa questo bel podios Sono più che soddisfatto, regà Cori, corri, corri Poteva essere quasi primera Senza quel troll con una west rander Dai è darkness Era lo bello primero È la primera Succulenta la volevo, regà Robertino Cori, corri, corri, corri Che caccia di fare in volo? Oh mio Dio, regà Oh mio Dio Oh, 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 oh Non si cade col go-kart, vero? No Non si cade, regà Meraviglioso Stupendo Oh Siamo vivi? Che cosa aspettate? Andate Vada darkness Tua Io non voglio la seconda posizione di Imejok Va benissimo Se vi è piaciuto questo face to face castillo Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo al prossimo video Bella